Ora a te, questa è una malattia che lo fa più via, vorrei andare via, vorrei andare via di qua, ma non resisto la mia... Vai Parisi, vai Parisi, grosso! Cazzo, stiamo ancora là, Di Nardo! GOOOOO! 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 a posizione quasi impossibile! GOOOOO! GABU! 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 GAMU! PASO! OLE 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 OLE! GABU! GABU! Passo, olè, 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 camò, passo, olè, olè, camò, passo.